Per alcuni è stato un parto difficile, travagliato soprattutto nel centrodestra. Lega e Fratelli d'Italia si sono presi tutto il tempo possibile per limare, ricalibrare, equilibrare, trovare il giusto mezzo, non sempre riuscendoci tra diktat romani e esigenze di rappresentanza del territorio. Alle 8 della sera in Corte d'Appello si sono chiusi i giochi, 19 i simboli presentati, decine i candidati per 48 scranni a disposizione del Veneto. Prima del taglio i parlamentari erano 74, tanti i rappresentanti uscenti rimasti fuori dai giochi o che si ritrovano in posizioni non utili, soprattutto nella Lega. Franco Manzato e Angela Colmellere sono finiti in fondo alla lista, niente da fare per Giampaolo Vallardi, che in un post ha rivelato di aver appreso dalla televisione di essere rimasto escluso. Non sono stati ricandidati nemmeno Alex Bazzaro, Chetti Fogliani e Sergio Vallotto per Venezia. Sparita dai radar la rappresentanza per Belluno. Il Carroccio schiera quasi tutti i big uscenti tra uninominali e plurinominali, sia Camera che Senato. Ci sono Erika Stefani, Andrea Ostellari, Alberto Stefani, Ingrid Bisa. Tra le poche new entry in posizione utile, Gianangelo Boff, commissario della Lega Trevigiana e sindaco di Tarso. In Fratelli d'Italia si gioca la carta Carlo Nordio, candidatura di punta, accanto tra gli altri al commissario regionale Luca De Carlo, Raffaele Speranzon, capogruppo in consiglio regionale Adolfo Urso, attuale presidente del Copasir, la padovana Elisabetta Gardini. In Veneto correrà anche Isabella Rauti, ma non è l'unico nome non veneto di fatto blindato dai partiti. Forza Italia mette al sicuro Anna Maria Bernini, mentre la presidente del Senato Casellati dovrà giocarsela in Basilicata. L'altro nome in pole position è quello dell'ex sindaco di Verona Flavio Tosi. Nel PD i big nazionali in corsa a nord-est sono lo stesso segretario Dem Enrico Letta e l'eterno Piero Fassino. Blindati la trevigiana Rachele Scarpa, Alessandro Zan, padre dell'omonima legge sulla lotta all'omotransfobia, e lo stesso Andrea Martella, segretario regionale del partito. Coraggio Italia, la formazione di Brugnaro, schiera tanti volti giovani imprenditori, riconfermando Raffaele Baratto e dando molte chance a Martina Semenzato. Azione Italia Viva riconfermano i parlamentari uscenti Sara Moretto, Daniela Sbrollini, Davide Bendinelli, con Carlo Calenda che è posizionato al proporzionale al Senato a Padova. Nome di peso è quello dell'imprenditore Alberto Baban. Nel Movimento 5 Stelle pronta a correre di nuovo Barbara Guidolin, con la new entry Flavio Baldan, che per l'alternanza di genere ha scalzato Orietta Vanin. In lizza anche la moglianese Cristina Manes ed Enrico Cappelletti. Più Europa si affida anche ai big Benedetto della Vedova ed Emma Bonino, accanto ai nomi del territorio Alberto Ruggin e Annalisa Nalin. Per l'Alleanza Verdi sì, c'è Luana Zanella. Scende in campo per il partito animalista anche Riccardo Szumski, ex sindaco di Santa Lucia di Piave, medico divenuto un simbolo per la sua lotta contro le politiche ufficiali sul Covid.